Comunque te lo dico, quest'anno niente regali Perchè? Perchè cosa? Perchè? Ma illudico forze speranze No, no, ho deciso, quest'anno niente regali Che passa? E se devo dirtela tutta, non c'ho nemmeno voglia di addobbo a casa Ma stai bene, sì Benissimo, amo Il fatto è che io il Natale non lo sento più A chi lo dici? E sinceramente non mi va nemmeno di stare dietro a pranzi e a cenoni con tutti i parenti Ma se partissimo Ma va bene Davvero? Certo, ma prima svegliati Che vuol dire? Che ti devi svegliare Ma Saulo svegli Oh, ti vuoi svegliare? Scommetto che hai fatto un incubo? Ma che incubo era giugno, era Allora, l'albero l'ho montato da sola, come sempre Ma mancano le luci fuori casa e i regali Quali regali? Questi Ma quanti sono? Perché saranno? Una cinquantina Ma cazzo hai Babbo Natale? Beh, con quello che ho speso Perché quando hai speso? Una sciocchezza perché quest'altro mi ha salvato l'equilibrio E vedi, cofanetti di sane, cofanetti creme, integratori in pastiglie commose E a me che mi hai regalato? Questo, cofanetto di sane mini, digestiva e pancia piatta E' Natale? Eh certo, è fondamentale la digestiva a Natale Ecco Hai capito, la diga? A te invece ti prendo un bel osso di prosciutto E a me che ti sane? Certo, così almeno ti rilassi un po' No, invece guarda per mamma che bello Che ti viso linea vitaminica anti-aging Contiene prodotti a base di un complesso multivitaminico Con le sette vitamine amiche della pelle Pure? L'ho preso anche a tua madre, eh? Dentro c'è il contorno occhi leviganti La crema viso anti-aging della linea vitaminica Beh, in effetti la madre c'ha bisogno dell'anti-aging Ma è forte, sì Sai che forse a te cambio regalo? Oh, brava, che me fai? Un bel paio di scarpe da corsa Belli? Ma perché? Sì, ma prima comprameli le scarpe e poi mi ricorri, no?